DEMANKA Dema, lascia le mani! Fammi vedere le mani! A terra! Fammi vedere le mani! Vieni! Non è raggiungibile. Ma aveva detto che veniva oggi. Basta! Basta! Chi te l'ha fatti? L'ho disegnata io. Tu ce l'hai? Lui è mio padre. Il tatuaggio con nome mio si è fatto. Mi manca ancora un anno. Però se chiedo l'affidamento di prova a casa con te, posso uscire da qua. Non è il momento. Io non me la sento, devi avere l'impegno del genere adesso. Ci hai riazzato. Ma tu perché sei qua dentro? Rapina. Tu? Pure io per rapina. Piacere comunque, eh? Josh. Daphne. Tu ce l'hai qualcuno fuori? No. Se fai domanda ti posso non dar due giorni di permesso. Veramente? Sei contento o no? Dai! Lo posso leggere almeno? Non lo puoi leggere. No. Cosa ha dato alla detenuta? Guardi, è un pozzetto. Non è una bomba. So, guardi. Tra un anno ci vediamo fuori, liberi. Dov'è che vuoi andare? A Ibiza. Perché c'è il sole, il mare. E fessi. E allora non ci andiamo insieme ad Ibiza, ti va? Magari. Che importa se è per innamorarsi in questa un'ora. Che fredda c'era, maledetta primavera. Che fredda c'era, maledetta come me. Che fredda c'era, maledetta come me. Che fredda c'è. fallita, maledetta come me. Che fredda c'era in bambini. Che fredda c'era in aquele, che fredda c'era in lui? Grazie a tutti.